I tifosi interisti devono essere orgogliosi della loro squadra, orgogliosi. Ieri, a detta di tutti, la partita doveva finire 6 a 0, Holland doveva fare 3-4-5 gol, l'area dell'Inter doveva essere un assedio per 90 minuti, è successo tutto l'opposto di quello che pensavano i delusi delle altre squadre. L'Inter è entrato in campo con Grinta, si è giocata la partita con il Manchester City alla pari e Holland è stato annullato, non ne ha presa una Holland, è stato annullato da Cerbi, anzi più che altro è stato messo in mezzo tra Cerbi e Bastoni e non ne ha presa una. Doveva essere una serie in area di rigore dell'Inter, non è vero, l'Inter ha giocato la sua partita, ha cercato anche di passare in vantaggio, quando è arrivato il gol del City ha cercato di pareggiare, ha continuato a giocare così come stava giocando prima, peccato per quel colpo di testa di Lukaku e per quella parata di Ederson, però il portiere sta lì per parare. Lukaku invece qualcosa di meglio di lì la poteva fare, in una finale di Champions, quel gol rimarrà sul gruppone qui all'Interisti. Mi dispiace, mi dispiace perché su tre squadre in finale non ne abbiamo portato a casa neanche una, però vi ho detto 0 l'altra volta che il salto di qualità comunque l'abbiamo fatto. L'estate scorsa mi dica qualcuno, chi si poteva immaginare di portare tre squadre nelle tre finali europee. Io non me l'aspettavo proprio. a Massimo me lo potevo aspettare in Conference, ma in Champions, dai. No, devo essere onesto. Poi ci sono quelli che dicono, io lo sapevo che è l'Inter, ma che sapevi? Grande Inter, davvero. I tifosi interisti siano orgogliosi di questa squadra perché ieri ha dato tutto. Ha dato tutto, ha perso per una per una imbucata centrale del Manchester, ma il Manchester ha avuto, ha giocato la stessa partita che ha giocato l'Inter. È stata una partita alla pari. La differenza di valori tra le due rose ieri non si è vista. Quindi, cari interisti, andate in giro a testa alta perché ieri avete fatto davvero una grande partita e a me dispiace solo per il risultato. Ciao, stay!